Sei stanco di perdere a qualsiasi videogioco? Stanco dei tuoi amici che continuano a prenderti in giro? Tu non sei il clown, sei l'intero circo! La tua tipa ti ha lasciato perché avevi meno di 10 corone su Fall Guys? Allora, level up è ciò che fa per te! Inizialmente bevevo level up perché la bevanda aveva un gusto unico, un sapore indescrivibile, ma non credevo avrebbe contribuito a migliorare anche la mia esperienza nel gaming. Ma poi ho cominciato di nuovo a vincere corone su Fall Guys e a gioinare le lobby del mio streamer preferito. Cazzo se ero felice, tutti quei controller, guardate, che brutte immagini, che sfondavo quando ancora ero scarso. Adesso li tratto con amore, li apprezzo perché mi portano alla vittoria, guardate qui. Ferma, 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 questa è la clip di quando si è fatto 4 misurini in 500 ml di acqua consigliati dalla legge. Questa la tagliamo. E da oggi, fino al 31 di agosto, nuovi bundle sul sito di Level Up. Tutti da provare, tutti scontati e in più un 15% di sconto con il codice sconto BLUR. Mi raccomando, Level Up, la bevanda dei veri gamer. Le mie mutande, eh? Le piacciono? Guarda, me le so appena levate. So fighe, perché sto col costume. C'ho, c'avevo un costume qua, mo' lo so messo. Da pazzi. Sto qua, è il costume rosa che i tucani. Ehi! Ehi! Ah! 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 Ma che è? Ma come si gioca? Vabbè, ragazzi. Noi partiamo dalla prima, non gioco altre. Partiamo dalla prima e andiamo avanti. Solamente se finisco il livello io vado avanti. Vabbè, sì. Senti, io... Prima inizio, senza paura, capito? Esatto. Prima inizio, meglio stoncio. Mai... Ma so tipo tutte canzoni di Gabbo di Squarehead! I don't want to play! Sono il king! Sono il mostro sacro! Che è questa? Ok, grande nave! Chill! Facile! Banale! Ma questo è il livello dei ritardati! Ma questo è il livello degli stronzi, regà! Ma come fai a morire in un livello del genere? Come facevo? 51%! Ma io pensavo di stare a fine del game! Frate, ma qui allora le bet! Ma ferro, ferro, va a partire bet! Sto livello un 10 tentativi lo faccio! Dai, zi... Fai prima la pratica, ma ciucciami il cazzo! Frate, ma guarda questa canzone davanti a un FIFA obiettivi! Ed è gol! No! Grande rosso! No! Uhuhu! Ahahahah! Oh! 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 Oddio, sembra una roba impazzisco! So col turbante, aiuto! Il! Go! Go! E mi sa che tanti avevano bettato di no, eh? Mostruoso! Incredibile! Forte! Perché ho bevuto il nuovo gusto di Level Up! Burning Feeder! Tozzi, so forte e tragico! Fai l'uomo e cerca di prendere le... Ma che le monete! Ma le caver... Grande tipo, go su dove sto andando in giro con una donna! Ah, che cazzo! La tipa mi ha tradito, vaffanculo! Sapevo che se la faceva con quell'altro tipo! Adesso vado a Tomorrowland e mi scopo una troia! Ah, vaffanculo! Questa troia non mi soddisfa più! Ho bisogno di altro! Ho bisogno di metanfetamina! Oddio, che culo! Oddio, il Tokus! Vola, Tokus! Il quadrato verde del Tokus! Oddio, ma sto già a metà! Sì, vabbè! Come la prendo quella moneta? La sta! Ha rimbarzato! No, frà, ha rimbarzato! No, no! No, sono triggerato! La mia tipa mi ha mollato! Non tornerà mai più! Ho conosciuto questa ragazza! Vaffanculo! È veramente una bella topo! Adesso vorrei provare a... Vaffanculo a Cristo! Questa donna mi piace! Ha un odore... Di spaghetti! E dice che ci potrebbe stare! Fanculo, dopo la prima striscia di cocaina non mi sento per niente felice! Ne voglio altra! Ha detto che le piacciono i tipi che vadano le tasse! Fanculo, non sono uno di quelli! Io pago lo stato! Vola! Tokus! Ad... Anastasio! Anastasio pazzo! Oddio, car! Perché devo prendere le monete? Dai, frate! Sto stronzo de merda! Alla sta, giftami subito 5 sub per scusate! Alla sta! Alla sta! Alla sta! Alla sta! Solo perché sei te! 69! 69! Perché oggi si sono concatenate troppe cose strane nella mia vita E tra le cose strane ci stanno i miei che non sono in casa Quindi ciò che di norma sentono dal salone Adesso non lo sentono Ma io non voglio comunque arrabbiarmi Perché ho detto Ho detto basta a Balsoia E sì alla droga pesa Se risento l'inizio di sta canzone un'altra volta mi sgozzo Sì! Ma ammazzo! Me uccido! Uhuh! Sono ritardato! Perché premo il pulsante anche se non lo voglio preme? Posso usare barra spaziatrice! Ma che state a dire? Ma vaffanculo! Ma adesso la killo forstrile! Call me if you need in it And on geometry dash Call me if you need in it 50 dal menu Puoi personalizzare il quadratino La navice Ercovid Ercovid M'è più Ercovid De che colore? Ercovid lo voglio verde Guarda che schifo È proprio brutto Plural Traced Guarda già E che sono ste frignacce? Oh madonna santa 40-50 tentativi ferro Sembra una hit Ehi! Dio! Oscuro spazio! Sì vabbè Mi nonno Dio porco Maledetto stronzo Maledetto il tuo signore 63% Ma quanto cazzo è lungo? Covid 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 Ehi! Covid Covid Oh che immanata Basta Vattene via Covid-19 Ok ci siamo Tastiera player Alla maestra No frate ho saltato lì Sì ho saltato Sono morto nello stesso punto Oh madonna Etrusca Ma mi spieghi come porca La madonna è possibile Guarda il Covid Come vola Sì ma sì ma quella moneta È imprendibile Quella Anastasia Prova a prenderla E la prendo Zitto Dio morto in vano Dio morto all'ultimo piano Dio morto in tutte le chiese Del Vaticano Dio porco Se sto livello Non lo supero Entro 50 tentativi Se mette volume a zero E se mette fai come l'ortolano De sotto Porca madonna Me ne so reso conto Mentre sartavo Rimuoio là Ma rimuoio là Lo so Lo so che rimuoio là No mi sa che l'ho superato Non fa cazzate Te prego No Dannaggia la madonna Puttana Porco dio Dai sì È quel momento O la va o la spacca Vado fuori Vado fuori So più bollente Non lo so So più bollente Delle ultime foto De piche Piglia il pesce 20 sub giftate 20 sub giftate Se si fa First tryer prossimo Perché dovrei giftare 100 euro De sub Regà C'è nel senso Belli No non è vero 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 È una menzogna Gigante Però 26% Sembra una cazzata Questo regà Non può diventare Più di tanto difficile Se è così facile All'inizio Airdrop Che mi spaventa Ma è impossibile Cioè ma a me Cioè non ce la faccio Proprio a vederlo Devo pensare a qualcosa De bello Pensa a qualcosa De bello Pensa a qualcosa De bello Pensa a qualcosa De bello Qualcosa de bello Quangesus al Napoli Ho capito Come si fa Quel pezzo Devo almeno Vedere come avanza Però regà Ce l'ho eh Questa è una donna Che piano piano La stiamo La stiamo squagliando Con il nostro drip Ce l'ho Ce l'ho regà Ce l'ho Sto impazzendo Sì Non voglio rompermi La maglietta Co addosso Sia per i capezzoli Sia perché L'ho appena comprata Sì è una merda Ma l'ho pagata 5 euro Su Asos Mi serviva Una maglietta Da casa Posso dire che Ho una matta voglia Di tirarmelo fuori Dio porco Madre de dio Base dopo base Con l'elenco De baseball Attenti Vabbè Una cazzata questo Li mortacci tua Porco dio Una cazzata questo Vengo là Te mangio le orecchie Te mangio Te mangio la testa O è una cosa No è troppo difficile Sì lì Cioè Ti si incrociano gli occhi No No zi Te no Troppo Troppa roba Z La bandiera bianca Sta per arrivare La bandiera bianca No Sono solamente Uno di loro Sono solamente Uno di loro No peggio De rolli Chi ce sta Forse Rega c'è no Uno peggio De rolli So Paul Yannax E chi è Voi direte Non ce la faccio più Rega Solamente i bollenti Di ctr Conoscono Paul Yannax Probabilmente De Paul Yannax C'è poco da dire Rega Un napolitano Che vive a londra Penso che di più Non debba dire Anzi sto Trai se conta Se diventano E 23 Perché L'ho iniziato Prima Questa è L'ultimo Trai Sì Air try O se casa O se urla cassa O non se urla cassa All'ultima curva All'ultima curva Prende un decimo di secondo Ad Hamilton E parte in pole position Colino il grosso Anzi Gianmarco il grosso Se no se mi sente il maestro Me uccide E parte in pole